Animali selvatici. Tigre. Tigre. Leone. Leone. Ippopotamo. Ippopotamo. Rinoceronte. Rinoceronte. Elefante. Elefante. Scimmia. Scimmia. Ghepardo. Ghepardo. Giraffa. Giraffa. Canguro. Canguro. Zebra. Zebra. Orso. Orso. Serpente. Serpente. Coccodrillo. Coccodrillo. Rana. Rana. Pipistrello. Pipistrello. Scogliattolo. Scogliattolo. Leopardo. Leopardo. Lupo. Lupo. Cervo. Cervo. Cammello. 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 Volpe. Volpe. Animali domestici. Gatto. Gatto. Cammello. Cane. Cane. Uccello. Uccello. Pesce. Pesce. Topo. Topo. Tartaluga. Tartaluga. Coniglio. Coniglio. Lucertola. Lucertola. Animali da fattoria. Gallo. Gallo. Gallina. Gallina. Pulcino. Pulcino. Maiale. Maiale. Pecora. Pecora. Agnello. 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 Cavallo. Cavallo. Asino. Asino. Anatra. Anatra. Capra. Capra. Mucca. Mucca. Vitello. Vitello.